Batteria B del trofeo delle regioni Gentleman. Sono in 10 al via dopo il ritiro di Ribot ZS. Seconda divisione così composta: l'1 Ushuaia B, Cristiano Pepponi, 2 Zarina d'Amore, Stefano Baldi, 3 Montefatto, Massimo De Luca, 4 Rugiada SMS, Michele Canali, 6 Ravaneo Spritz, Michele Adriano Laporta, 8 Val Gardena Jet, Antonio Scarano, 9 Tosetta Spritz, Otello Zorzetto, 10 Ultras Griff, Ciro Ciccarelli, 11 Vanguardia Fabrizio Martinelli. Nel momento che si forma si ritrae Ravaneo Spritz. Si parte con Montefato che prende l'iniziativa, all'esterno Rugiada SMS, più a largo ancora Radenska Daghi. Insiste Rugiada SMS all'attacco di Montefato, il quale per il momento difende testa e corda, ma insiste ancora Rugiada SMS, che alla fine sembra riuscire a passare nei confronti di Montefato. 14-1 i primi 200 da parte di Rugiada SMS, all'esterno si impegna subito Radenska Daghi, che non ci sta a rimanere scoperta, va all'attacco della battistrada, ne vengono così fuori 400 metri in 29 spaccato, insiste Radenska Daghi all'attacco di Rugiada SMS, che ha speso per andare davanti, a questo punto ci vorrebbe anche rimanere. Montefato lì secondo alla corda a precedere Ushuaia B, quindi ancora Val Gardena Jet, con all'esterno la risalita da parte di Ultras Griff che si trascina Vanguardia. Lungo i birilli ci sono poi Tosetta Spritz, chiude al retroguardia Ravaneo Spritz. 44,7 i primi 600, gli 800 in 1 minuto e 2 decimi, 15,5 avanti alle tribune. Ha potuto prendere in mano ora Michele Canali, fare 200 metri più o meno tranquilli. Si muove in mezzo alla pista Ultras Griff che aggira Radenska Daghi, che una volta rimasta di fuori non era più un fattore. Il chilometro da parte di Rugiada SMS in 1,16,3, un paletto in 16,1. Montefato sempre lì appostato alla corda. Ultras Griff che avanza, si mette in mezzo alla pista Vanguardia che va ad attacco dei primi due. Lungo la corda è chiuso Montefato, si muove anche Ushuaia B in anticipo su Tosetta Spritz. La dritta di là passata in 15,1, è passata Vanguardia nei confronti di Ultras Griff e di Rugiada SMS, si unisce alla lotta Tosetta Spritz, poi prova a venire a fare l'arrivo anche Val Gardena Jet, l'ultima curva con Vanguardia in vantaggio, attaccata da Tosetta Spritz. 14,8 ultima frazione, Vanguardia in vantaggio, Tosetta che attacca al largo, Vanguardia che si difende da Tosetta, poi Ultras Griff e Ushuaia B. Vanguardia che viene a vincere nettamente nei confronti di Tosetta Spritz per il terzo, Ushuaia B viene a battere Ultras Griff, per il quinto dovrebbe essere ancora Montefato, risorto dalle ceneri della schiena rovinosa di Rugiada SMS. 1,15 il ragguaglio cronometrico, il successo di Vanguardia e Fabrizio Martinelli che controlla tutte le offensive di Tosetta Spritz, che è arrivata forte al largo ma in retta arrivo è stata stoppata lì dalla ripartenza della 6 anni da Gottmanswood, che si difende fino in fondo, vince con il numero 11 Vanguardia. Finisce in finale Fabrizio Martinelli insieme ad Otello Zorzetto, poi Cristiano Pepponi che coglie il terzo con Ushuaia B avanti a Ciro Ciccarelli e con Ultras Griff per il quinto Montefato e Massimo De Luca. Questi 5 finalisti. Il successo però è di Vanguardia e Fabrizio Martinelli.